Come l'augello intra l'amate fronde, posato al nido dei suoi dolci nati la notte, che le cose ci nasconde, che per veder gli aspetti disiati e per trovar lo cibo onde li pasca in che gravi labor li sono aggrati, previene il tempo in sua aperta frasca e con ardente affetto il sole aspetta, fiso, guardando pur che l'alba nasca, così la donna mia stava eretta e attenta, rivolta inver la plaga sotto la quale il sol mostra men fretta, sicché veggendola io sospesa e vaga, fecimi quale quei che disiando altro vorria e sperando s'appaga. Ma poco fu tra uno e l'altro quando del mio attender dico e del vedere lo ciel venir più e più rischiarando, e Beatrice disse: ecco le schiere del triunfo di Cristo e tutto il frutto ricolto del girar di queste spere. Pariemi che il suo viso ardesse tutto e gli occhi avea di letizia sì pieni che passar men convien sanza costrutto quale nei plenilunii sereni trivia ride tra le ninfe eterne che dipingon lo ciel per tutti i seni vidi sopra migliaia di lucerne un sol che tutte quante l'accendea come fa il nostro le viste superne, e per la viva luce trasparea la lucente sostanza tanto chiara nel viso mio che non la sostenea. O Beatrice, dolce guida e cara, ella mi disse: quel che ti sobbranza è virtù da cui nulla si ripara, quivi è la sapienza e la possanza ch'aprì le strade tra il cielo e la terra, onde fu già sì lunga disianza, come foco di nube si disserra per dilatarsi sì che non vi capi, e fuor di sua natura in giù s'atterra la mente mia, così tra quelle d'ape fatta più grande di se stessa uscio, e che si fesse rimembrar non sape. Apri gli occhi e riguarda qual son io. Tu hai vedute cose che possente sei fatto a sostener lo riso mio. Io era come quei che si risente di visione oblita e che si ingegna indarno di ridurla sia la mente, quando io di questa proferta degna di tanto grato che mai non si stingue del libro che il preterito rassegna, se mo sonasser tutte quelle lingue che Polimnia con le suore fero del latte lor dolcissimo si pingue, per aiutarmi al millesimo del vero non si verria, cantando il santo riso e quanto il santo aspetto facea mero, e così figurando il paradiso, convien saltar lo sacrato poema, come chi trova suo cammin riciso, ma chi pensasse il ponderoso tema e l'omero mortal che se ne carca non biasmerebbe se sottesso trema, non è pileggio da picciola barca quel che fendendo va l'ardita prora, né da nocchier che a se medesmo parca, perché la faccia mia si t'innamora che tu non ti rivolgi al bel giardino che sotto i raggi di Cristo s'infiora, quivi è la rosa in che il Verbo divino carne si fece, quivi son gli gigli al cui odor si prese il buon cammino. Così Beatrice, io ai suoi consigli tutto era pronto, ancora mi rendei alla battaglia dei debili cigli,
come a raggio di sol che pur ormai per fratta nube già prato di fiori vider coverti d'ombra gli occhi miei, vid'io così più turbe di splendori fulgorate di su da raggi ardenti senza veder principia di fulgori, o benigna virtù che si l'imprenti su te saltasti per largirmi loco agli occhi lì che non t'eran possenti il nome del bel fior ch'io sempre invoco e mane e sera tutto mi ristrinse l'animo ad avvisarlo maggior foco e come ambo le luci mi dipinse il quale e il quanto della viva stella che lassù vince come qua giù vinse per entro il cielo scese una facella formata in cerchio a guisa di corona e cinsela e girossi intorno ad ella qualunque melodia più dolce suona qua giù e più a sé l'anima tira parrebbe nube che squarciata tona comparata al sonar di quella lira onde si coronava il bel zafiro del quale il ciel più chiaro s'inzaffira. Io sono amore angelico che giro l'alta letizia che spira dal ventre che fu albergo del nostro desiro e girerommi donna del ciel mentre che seguirai tuo figlio e farai dia più la spera suprema perché gli entre così la circulata melodia si sigillava e tutti gli altri lumi facean sonar lo nome di Maria.